Dopo mesi di polemiche è raggiunto l'accordo tra Regione e Comune sull'ospedale di Padova. Sorgerà a Padova Est, ok al doppio polo con l'area Giustiniani, sarà pronto nel 2026. Zaia, la soluzione migliore. Il ministro dell'Interno a Mestre per un vertice del PD, riflettori puntati sul terrorismo dopo l'innalzamento delle misure di sicurezza per Natale, serve un patto strategico tra governo e sindaci. Le lacrime ed il dolore, l'applauso all'uscita della bara e di palloncini oggi, che oggi si è fermata per l'addio a Chiara Pavanello. Il tema profughi resta caldo in Veneto. A Longare la Lega annuncia una marcia contro l'arrivo dei migranti. A Padova protesta dei residenti di un'area vicino alla stazione. Il giallo di Cornuda, emerge la doppia vita di Sofia. La donna scomparsa ormai da un mese, oltre a Pascal aveva una relazione con altri 2 uomini. Nel tradizionale incontro per gli auguri natalizi, l'appello del patriarca sul turismo di massa a Venezia: non si può desiderare il massimo del reddito e nello stesso tempo una vita serena, bisogna fare delle scelte. 21 dicembre, solstizio d'inverno, e nella chiesa di San Nicolò a Treviso si rinnova lo spettacolo della luce con i raggi del sole che vanno ad illuminare i tondi con i santi della navata centrale. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano la sanità, perché dopo settimane di trattative è stato finalmente raggiunto l'accordo per l'ospedale di Padova, presentazione del progetto in regione, il nuovo polo della salute sorgerà a Padova Est e sistemazione dell'area di via Giustiniani. Ecco tutti i dettagli dell'operazione nel nostro primo servizio. Ecco la firma che tutti i padovani attendevano da anni, accordo raggiunto, il nuovo ospedale di Padova sorgerà a Padova Est. Ed è bene dire che con questa operazione si chiude una grande operazione, 2 ospedali, 900 posti letto, uno in centro per la città, quindi via Giustiniani, la parte non ospedaliera che verrà riqualificata e bonificata verrà ceduta al Comune per realizzare il Parco delle Mura, e dall'altro ovviamente la realizzazione del nuovo Policlinico Universitario in Padova Est, e vuol dire avere gratuitamente tutta l'area di Padova Est e poter finalmente partire. Una grande vittoria per il governatore, che ha mantenuto la promessa, e il regalo di Natale per la sanità veneta è arrivato. L'accordo prevede la tanto agognata cessione gratuita da parte del Comune delle aree in zona San Lazzaro, dove nascerà il polo universitario. L'impegno della Regione è ristrutturare e salvaguardare il presidio ospedaliero di via Giustiniani e la bonifica con successiva cessione delle aree per la realizzazione del Parco delle Mura. Vince Padova, ha detto il sindaco Giordani. Penso per Padova sia un bel regalo, ma importantissimo, un bel regalo di Natale, anche perché significa che avrà anche un bellissimo parco, perché l'area di differenza tra i famosi 1400 che ci voleva fare a Padova Centro e i 900 vuol dire ne esce il Parco delle Mura. Dunque ci sarà il doppio polo, in totale 1800 posti letto. Inoltre la Regione garantisce il mantenimento della destinazione pubblica dell'area dello IOV. L'avvio del cantiere sarà entro 3 anni e i lavori dovrebbero durare circa 8 anni. Il nuovo ospedale costerà $500 miliardi, a cui si devono aggiungere quasi 200 milioni per la ristrutturazione dell'attuale polo. Per i finanziamenti 6 le strade possibili. Se il governo ci finanzia con l'articolo 20, la linea migliore è quella, ci regalano i soldi, ma che sono soldi nostri, delle nostre tasse. Poi c'è la BEI, la Banca Europea degli Investimenti, Cassa Deposito e Prestiti, l'INAIL, ci siamo già mossi su questi 3 fronti, ed infine fondi propri della Regione. Ogni anno noi stanziamo 50 milioni per l'ospedale di Padova. Poi c'è anche l'impegno dei privati, aggiunge Zaia, che spiega anche il futuro del Sant'Antonio, che almeno per i prossimi 8 anni rimarrà nel sito attuale pienamente funzionante. Ed immediate le reazioni del mondo politico padovano alla notizia dell'accordo raggiunto tra Regione e Comune. Applausi e scena aperta dalla minoranza in Consiglio Comunale a Massimo Bitonci, che rivendica in toto il progetto del nuovo ospedale. Un anno perso, tutto già scritto. L'ospedale che sorgerà a Padova Est è quello immaginato dalla sua squadra. Per questo a Palazzo Moroni, al suo fianco, ci sono tutti o quasi ex consiglieri, ex assessori. Manca Matteo Cavaton, impegni in tribunale, spiega il capogruppo della Lega Nord. Nessun problema, tutto già scritto, tutto già fatto, compresi i 2 poli, quello cittadino e quello universitario.
prioritario. Hanno detto il Presidente della Commissione, questa è la fotocopia dell'accordo di programma dell'anno scorso. Allora, cosa è servito un anno di insulti, di denunce, con questa amministrazione che ha detto non regaleremo mai terreni e nell'accordo c'è la cessione gratuita dei terreni. Che differenza c'è rispetto a quello precedente? Praticamente nessuno. C'è il Parco delle Mura, ci sono i posti letto, c'è la cessione gratuita, è identico a quello precedente. Della Lega Nord il regalo ai padovani di Massimo Bitonci il merito di aver individuato l'area di Padova Est e il capogruppo promette questo progetto in Consiglio Comunale avrà il nostro voto. Noi lo voteremo, guarderemo in faccia i consiglieri comunque che voteranno questo accordo. Noi abbiamo sempre detto che essendo il nostro accordo noi lo voteremo e lo voteremo per i padovani. Soddisfatto della firma il Movimento 5 Stelle, un traguardo, scrive Jacopo Berti, capogruppo in Consiglio regionale. I padovani e veneti non meritavano questo tira e molla, ma adesso è avanti tutta e noi vigileremo su ogni aspetto dell'iter. Nel pomeriggio a Mestre la visita del Ministro dell'Interno Marco Minniti, ospite di un vertice provinciale del Partito Democratico di Venezia. Terrorismo sotto i riflettori dopo l'innalzamento delle misure di sicurezza deciso dal Viminale in tutte le città in vista del Natale. Il terrorismo va combattuto anche e soprattutto quando non c'è prevedibilità, ha detto Minniti. Noi dobbiamo garantire sicurezza e costruire difese senza però impedire la fruibilità dei luoghi e per garantire la sicurezza deve esserci un'alleanza strategica tra governo e sindaci del territorio perché le azioni vanno personalizzate in base alla peculiarità dei territori e solo i sindaci possono farlo. E Marco Minniti è tornato poi sul tema dei profughi dicendo l'immigrazione non è più un'emergenza ma un dato strutturale. Negli ultimi 5 mesi gli arrivi dei migranti sono diminuiti del 70%. E continuiamo a parlare di profughi perché a Longare nel Vicentino stanno per arrivare 18 richiedenti asilo ed in paese si scatena la rivolta. Vediamo. La Lega Nord di Vicenza è pronta a lanciare una grande marcia su Longare. Il guanto di sfida è lanciato, la Lega scende in campo contro lo sbarco dei profughi a Longare. Il comune si era già ribellato, aveva convocato un consiglio straordinario per chiedere al prefetto di sospendere l'assegnazione, ma a nulla era servito. Ora 15 richiedenti asilo starebbero per arrivare all'ex canonica di San Mauro Abate nel borgo di Costozza, un palazzo di proprietà privata per cui il sindaco e la voce del popolo possono poco se non nulla. Ancora una volta i cittadini e l'amministrazione comunale sono stati prevaricati da accordi privati con la prefettura. Così scende in campo la Lega Nord, pronta a portare la voce della protesta a Longare. In particolare nel mirino del Carroccio ci sono quei progetti di inserimento, molto comuni a livello nazionale, per cui i profughi vengono fatti lavorare gratuitamente. È assolutamente inaccettabile che questi presunti profughi vengano utilizzati per attività lavorative a basso costo. I primi a dire di no dovrebbero essere i sindacati, perché si farà in questo modo della concorrenza sleale ai nostri artigiani e ai nostri lavoratori. Quello della manodopera gratuita per il Carroccio è un principio medioevale, superato dai diritti che oggi devono essere riconosciuti a qualsiasi lavoratore. Per questo la Lega vuole scongiurare la possibilità che anche a Longare i richiedenti asilo vengano occupati in lavori di manutenzione dell'ex canonica, in cambio di vitto e alloggio. Speriamo che a Longare questi presunti profughi non vengano utilizzati per lavori di manovalanza o di giardinaggio, in cambio soprattutto di solo vitto e alloggio, perché questo vorrebbe dire ritornare all'epoca dei saldi della gleba. E continuiamo ad occuparci di migranti, stavolta ci spostiamo a Padova dove nella zona della stazione starebbero per arrivarne degli altri. Sentiamo. Sono preoccupati i residenti di Via Avanzo, zona difficile dietro la stazione, dove la percezione di insicurezza è alta. Da alcune settimane, infatti, sono in corso lavori di ristrutturazione all'interno di un edificio e i residenti sono convinti che si stia realizzando una struttura di accoglienza per i migranti. A loro è stato detto che aprirà un ufficio informativo per i richiedenti asilo, ma i cittadini affermano di aver visto arrivare letti e materassi. Ha delle stanze da letto che sono andate su, letti e frigoriferi, hanno fatto una cucina, per cui secondo noi non possono essere uffici. Letteralmente negli uffici non so cosa devono fare con i materassi negli uffici.
Dai residenti nulla contro le cooperative che fanno il loro lavoro, la critica semmai è sulla scelta della zona, poco adatta all'arrivo di migranti che rischiano di finire facile preda degli spacciatori. Il comitato Stanga, anche attraverso il suo rappresentante in Consiglio Comunale Luigi Tarzia, chiede se ha fatta chiarezza e combattuto il degrado. Primo mercato che troveranno, che gli darà sicuramente lavoro, è il mercato della droga, che dista a 10 centimetri da questa zona. Il problema è che sono 5 anni che abbiamo questi lavori, hanno chiuso attività per colpa di questi lavori e adesso ci troviamo che doveva essere riqualificato e alla fine uno che arriva a Padova esce dietro la stazione si trova questa cosa, per non parlare di davanti che è la stessa cosa, perché comunque non stanno facendo niente. E del problema dei migranti ha parlato anche questa mattina il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, durante gli auguri ai veneziani. Non si può chiudere gli occhi, ha detto il patriarca, e l'Europa, l'Occidente non sono stati capaci di gestire come avrebbero potuto fare una questione drammatica che affonda le sue radici già dall'epoca della caduta del sistema coloniale a metà del secolo scorso. Secondo Moraglia, il flusso di queste persone mette in crisi l'Europa e l'Italia. Sul piano del peso a livello mondiale non riesce ad esprimere una forza che politicamente obblighi gli altri stati a prendere posizioni di concerto su questa tematica. E sulla decisione di aprire le parrocchie durante la protesta di Cona ha detto: rifarei la stessa scelta. E poi Monsignor Moraglia ha parlato anche del futuro di Venezia. Sentiamo. L'augurio di Natale è quello di riscoprire l'incontro con Dio, perché il vero incontro con Dio è sempre anche un incontro con la nostra umanità e quindi ci porta anche a quella sorta di esame di coscienza che è bene per noi, anche per le persone che condividono la vita con noi. Un augurio natalizio che il patriarca Francesco Moraglia vuole rivolgere anche a chi non è cristiano. Il capo della Chiesa veneziana invita a riscoprire la centralità delle relazioni umane, preferendole ai facili profitti in una città dove lo sfruttamento intensivo dell'economia turistica ha cambiato non sempre in meglio il modo di vivere degli abitanti. Venezia non può non aprirsi al mondo nell'accoglienza del turismo. Però ci si chiede se l'accoglienza del flusso turistico potrebbe avvenire in altri modi, questo sì, proprio per una crescita direi anche della città, che non deve essere solo distributrice di servizi perdendo la sua cittadinanza, ecco, perdendo l'animus della società stessa. Non si può, ammonisce il patriarca, coniugare il reddito esasperato con la convivenza umana cordiale e attenta ai tempi dell'incontro e del dialogo. Qui bisogna fare delle scelte, non si può desiderare il massimo del reddito e nello stesso tempo una umanità serena, tranquilla, conviviale. Restiamo nel veneziano, ci spostiamo a Chioggia, dove l'intera città oggi si è stretta attorno alla famiglia di Chiara Pavanello. La 14enne è morta sabato scorso travolta da un'auto sulla Romea mentre si trovava in sella alla bicicletta con un'amica. Chiesa gremita, quella di Borgo San Giovanni, oggi pomeriggio alle 15 per la messa, alla quale ha partecipato anche il vescovo di Chioggia, Monsignor Adriano Tessarollo. Presenti, oltre ai cittadini e ai familiari, anche molte classi delle scuole della città, compagni ancora scioccati dal dramma. All'uscita della bara sono stati liberati in cielo dei palloncini con il messaggio "Chiara va in pace" ed un lungo applauso ha accompagnato il feretro in strada. Intensi momenti della cerimonia nei quali le amiche di Chiara hanno ricordato con alcune lettere la sfortunata 14enne e la sua voglia di vivere. Ed ora il giallo di Cornuda con le rivelazioni sulla doppia vita di Sofia Melnik, scomparsa ormai da un mese mentre il compagno si è tolto la vita.
Un facoltoso settantenne residente in Emilia-Romagna che frequentava da 9 anni, poi a settembre l'innamoramento per un medico trevigiano e la decisione di lasciare Pascal. 2 uomini nella vita di Sofia Melnik, la 43enne ucraina scomparsa da Cornuda lo scorso 15 novembre. A rivelarlo uno di loro, il geologo settantenne, in un'intervista concessa alla trasmissione Chi l'ha visto, che indaga sull'inquietante sparizione della donna e sul successivo suicidio del compagno, il 50enne Pascal Daniele Albanese. Il professionista ha raccontato di essere stato il primo a denunciare la scomparsa di Sofia, che a Bologna quindi non si recava per il lavoro di interprete, ma per trascorrere del tempo col settantenne che avrebbe anche pagato la casa di Cornuda in cui la coppia viveva e a cui aveva raccontato che Pascal era solo un cugino, poi l'amore per un medico e l'annuncio al compagno: me ne vado. Un'amica della 43enne ha riferito della violenta reazione di Pascal. La sera della scomparsa doveva incontrarsi proprio col medico, a lui l'ultimo SMS, con termini però che la donna non era abituata a usare, secondo le amiche. Il sospetto è che l'abbia inviato qualcun altro. Poi, sulla sorte di Sofia, il buio. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, linea alla regia, tra poco restate con noi. E rieccoci in diretta con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. È stato trovato un accordo tra il Consorzio Venezia Nuova, che gestisce le opere del Mose, e la Mantovani SPA per mantenere l'operatività di quest'ultima. Il tutto avviene dopo la stretta sui lavori di realizzazione delle barriere mobili per la salvaguardia di Venezia, avvenuta per lo scandalo delle tangenti che ha visto coinvolto l'allora amministratore della Mantovani Pier Giorgio Baita. L'operazione, spinta dai sindacati, è avvenuta dopo la messa in mobilità di 172 lavoratori della Mantovani, perché l'azienda era meno coinvolta nella realizzazione dell'opera. L'accordo prevede che il Consorzio Venezia Nuova, oggi commissariato, dia lavori per 35 milioni di euro alla Mantovani per il 2018 e che provveda al pagamento il prima possibile di stipendi e tredicesime riferibili ai mesi di novembre e dicembre del 2017. Ed ora andiamo a Vicenza, sciopero sospeso domani a Gubbio, si gioca per i giocatori appunto del Vicenza Calcio. Per tutelarsi per i mancati stipendi pagati, avviate le pratiche per la messa in mora della società. Andiamo a Gubbio per vincere, per i 6.000 tifosi, per la città di Vicenza, e basta, è per la maglia e basta, è per noi, perché dobbiamo essere professionisti fino in fondo. A Gubbio per i tifosi, per i 6.000 abbonati, per il loro onore. A parlare è Pietro De Gregorio, anche nella veste di rappresentante dell'Asso Accolciatori, in quella che doveva essere la conferenza stampa di rito prepartita, ed invece è stata l'occasione per mettere i puntini sulle i di una vicenda che lascia l'amaro in bocca e i portafogli vuoti ai biancorossi, che avanzano i soldi di 2 mesi, e non parliamo di stipendi stellari, e poi le troppe bugie, e per questo i giocatori vogliono tutelarsi, e per farlo hanno avviato l'azione di messa in mora della società. Questo è un passo che probabilmente va fatto, ci siamo già mossi, ma è una tutela per noi, perché vogliamo capire se ci sono i presupposti per andare avanti oppure no. Un gruppo che si è ritrovato unito di fronte alle difficoltà e che a gennaio rischia di trovarsi svincolato, ma intanto restano le dichiarazioni di fiducia. Noi siamo ancora fiduciosi sul fatto che tutto ciò si possa risolvere, e sono il primo a dire, da capitano, diciamo, che comunque noi tutti vogliamo restare qua. Ci auguriamo che si rimetta tutto a posto, e siamo pronti a ripartire da gennaio per scalare il mondo e arrivare anche a playoff. Il rischio di fallimento potrebbe essere dietro l'angolo, ma loro, i giocatori, non ci credono e attendono che il nuovo proprietario San Filippo si faccia sentire. Intanto si gioca. Credo che sia la società più antica del Veneto, la seconda in Italia. Si sta parlando di un club che forse non tutti se ne siano resi conto di quello che sta succedendo. Oggi 21 dicembre, solstizio d'inverno, e nella chiesa di San Nicolò a Treviso si rinnova lo spettacolo della luce. Sentiamo di cosa si tratta. Un
ore 12:08, solstizio d'inverno, chiesa di San Nicolò, lo spettacolo della luce si rinnova. I raggi del sole solo in questo momento dell'anno entrano dalle finestre che sovrastano la navata centrale e vanno a colpire come lame di luce i 6 medaglioni dei santi. E così, per poco meno di un quarto d'ora, le raffigurazioni sacre emergono dalla penombra del tempio e risplendono meravigliosamente come tanti piccoli soli. Ed in tanti quest'anno hanno affollato il tempio per ammirare lo spettacolo particolarmente suggestivo grazie alla splendida giornata. Quest'anno siamo stati fortunatissimi proprio perché c'è il sole. Io tutti gli altri anni vengo al 21 dicembre, ma c'è sempre un po' di nebbia, un po' di pioggia. Quest'anno è stato veramente splendido. Abitiamo a Treviso e che fino all'anno scorso non lo sapevo che c'era questa cosa, sinceramente. Adesso finalmente sono riuscita a vederlo. Bello. Era diversi anni che non riuscivo a venire perché una volta nuvolo, una volta così, ed è veramente interessante. Un fenomeno, quello del sole che bacia i santi, forse dipinti da Tommaso da Modena, che non è certo casuale, ma frutto di una precisa progettazione della Chiesa, tutto realizzato in modo che nel solstizio d'inverno e solo in questo preciso momento dell'anno i raggi del sole entrando dalle finestrelle vadano a colpire i tondi con i santi. E tutti, ancora oggi, restano a bocca aperta quasi si trattasse di un miracolo. Se noi oggi nel 2017 siamo qui, in molte persone, dobbiamo immaginare nel 1300 cosa succedeva. C'è questo fenomeno però strutturato già nel 1300, qualcuno dice un miracolo, no, non è un miracolo, è una cosa già preventivata dagli architetti del tempo. Ed è tutto per questa edizione, io vi ringrazio per essere stati con noi, vi ricordo questa sera subito dopo i TG torna 20:10, ospite in studio il sindaco di Treviso Giovanni Manildo. E come sempre in chiusura ci salutiamo con il nostro meteo e le previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Sarà una bella giornata all'insegna del tempo ancora stabile e per lo più soleggiato sulle nostre regioni grazie alla presenza dell'anticiclone. Vediamo il dettaglio del 22 dicembre. Sul Veneto foschie, nebbie e nubi basse al mattino sulle pianure centro-meridionali, ma in rapido dissolvimento col passare delle ore. Sul resto della regione ampio soleggiamento con cielo al massimo poco nuvoloso. Le temperature massime saranno comprese tra 5 e 8 gradi, minime tra -2 e 0 gradi. Spostiamoci ora a vedere come sarà il tempo sul Friuli Venezia Giulia. Poche novità rispetto ai giorni scorsi, sarà un'altra bella giornata all'insegna del tempo stabile e anche ampiamente soleggiato su tutta la regione, con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso come ci mostra la nostra grafica. Vediamo anche le temperature, le massime saranno comprese tra 7 e 10 gradi, valori minimi tra -1 e 1 grado. Concludiamo infine con uno sguardo alla situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. La presenza dell'alta pressione garantisce anche sulla nostra regione una giornata all'insegna di un tempo stabile e soleggiato. Il cielo si presenterà poco o parzialmente nuvoloso, ma con locali addensamenti e deboli nevicate sui settori alpini di confine. Le temperature massime saranno comprese tra 8 e 9 gradi, minime tra -5 e -1 grado. Il mare sarà calmo sulle coste e poco mosso al largo, i venti deboli da nord-ovest sulle zone costiere e moderati al largo. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci.